Ho aumentato il campese qui? Sono venuto perché Caterina mi ha detto che l'avrei trovato qua Mi dispiace signor Forte, lo so che ce l'ha con me per la decisione che ho preso Caro Ferdinando, ma che piacere rivederla Ma allora non ce l'ha con me? Ma perché dovrei avercela con lei? Mi sembrava Ma lo sai che la sua decisione mi ha profondamente colpito? Sì, infatti gli stavo venendo un colpo Ma dai! Lei è una persona sincera Ma dice davvero? Ma certo! Le persone come lei dovrebbero toglierle dalla circolazione Come scusi? No, dico per farne una specie protetta Ma dai, non ci avevo mai pensato Qualcuno ci penserà Brindiamo! Beviamo qualcosa? Sono contento che la prenda in questo modo Che cosa sono un milione di euro dopo tutto? La sincerità non apprezzo Bravo! Qual è un bicchiere? Quello è mezzo Ecco qua Cin cin! Ah, per un momento! Questo bicchiere è leggermente grinato Santo cielo, non mi ero accorto Non c'è un altro bicchiere, signora? Dodio a me Oh, ma lei mi ha salvato la vita! Cin cin! Cin cin! No! E questo è sporco di rossetto Ma che schifo Bisogna fare attenzione, sa? Ti possono venire lì il peff Sì, prego Cin cin! Cin cin! E facciamo a cagni e te E te, a che servizio? Meglio a te e a me A me e a me che a te A me è tutto a posto Cin cin! E beviamo così? Ma no, così mi vergogna Sì, così Ma no! Sì, così! Ma guarda, ma no! Sì! Ma no! Sì! Ma no! Sì! Ma no! Allora no! Allora no! Ma dobbiamo solo guardarli Possiamo anche bere? No! Possiamo? No! E voi non bevete? Chi non beve in compagnia Che la morte se lo porti via Con un sacco di malattie Ambrogarme Alla sincerità Ità Cantine spagnole Non c'è dubbio Anno 69 Ottima annata Buona stagionatura Leggermente fermo Si addice con il pesce Complimenti signora Un'ottima scelta Come si sembra? Ah benissimo Grazie Vado a chiamare Il commentatore campese Michele Non trovo papà Chiara? Sì? E' arrivato il momento Che tu sappia tutta la verità Quale verità? Chiara, perdonami Io non sono Michele Chi sei? Chiara Io mi chiamo Ferdinando Ferdinando Michele È un mio fratello gemello Uguale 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 a me Si nasconde qui da qualche parte Ma non so dov'è Adesso è tutto chiaro Chiara A me niente era chiaro Ma guarda Tu non ci crederai Ma io avevo capito Che c'era qualcosa di strano Ma tu sei una detettiva Esatto Adesso vado a chiamare papà Li diciamo insieme Tutta la verità Brava Chiara Aspettami Ecco fatto Adesso Chiara Arriva col commendatore E noi insieme Ci raccontiamo la verità La verità Ti fa male Lo so Non mi sento molto bene L'ha bevuto lui Tutto a posto Tutto a posto Dov'è il suo amico? Tutto a posto Tutto a posto Tutto a posto Allora dov'è il suo amico? Tutto a posto Tutto a posto Tutto a posto Il mio amico È qui Ma che fa? Dorme nel mobile bar? Ma che dorme? Ma guarda Grazie Ma sei trassuto Indoco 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 Mi sei trassuto Indoco Questa canzone Dedicata a questa Bellissima Coppia di sposi Ambrugarmene Ma che stia spostando? Ma così ce la facciamo Quando morì Eh Ospo È brutto lì Ho sentito bene Stai a paura Indolire Tornare O vuoi Ambrugare Cosa ci faceva Nel mobile bar? Ma come Ma come che ci faceva Sul mobile bar? Ma perché dorme? Ma non dorme Ma come non dorme? Russa Ma non dorme Ma che russa Era lì per bere un goccio Per riprendersi Eh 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 Bello Bello C'è un telefonino In tasca Che non funziona Ospo Ti devo parlarti Ah sposo è brutto lì Sì vabbè ma non si dice Però Eh non si dice Che era proprio Ma così mi mettono in imbarazzo Ti credevi che stavo a dormire? E questo sarebbe Quella immocchiata Frido Taccetua Frido Ho fatto niente Ecco te Fammi i conti dopo Biondino Frido Ho fatto niente Ho visto Sai che Te c'è strusciati tutto A chi hai visto? A te Eh no Frido Non ho stato Lì L'apparente Inganna Vuoi vedere Che ti hai sbagliato? Chi sono? Io? Non so Io c'ho Ehi Non si figuri In me Non so C'hanno mantenere Limita la velocità Già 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 Spaccai a molla Oggi Magari I maccaroni Scusami Che la femma Non ti fa la femma E l'uomo Non ti fa l'uomo Quando ci riesce Non ti fa l'uomo Esci fuori Ho mandato Io quando mi ingraziare Ho certi fome Ma te Una capocciata Non ti lava nessuno E non me ne vado E quando torni in albergo Fate i conti E chi ci torni in albergo? E voi che ci avete da guardare? Mannate a lavorare A morti di fame No Non rispondite Non rispondite Ecco Com'è detto Queste Sono le cose Che mi fanno Veramente male E capace Voi mi guardate Lo so Che faccio a dire Io mi cerco Scusa Tutto qua Ma che sto facendo Non so Poi tu